Capace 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 Di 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 Sopra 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 Avventura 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 Impaurita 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Permettere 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 Già Già Prendere in prestito Tutti e due Tutti e due Capace Capace Di Di Sopra Sopra Avventura Impaurito Impaurito Essere d'accordo Essere d'accordo Permettere Permettere Già Già Prendere in prestito Prendere in prestito Tutti e due Tutti e due Hanke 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 Ambulanza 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 Tra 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 Tra. Angelo. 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 Arrabbiato. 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 Qualunque. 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 Discutere. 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 In giro. In giro. In giro. Assistere. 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 Sveglio. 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 Hanke. Hanke. Ambulanza. Ambulanza. Tra. Tra. Angelo. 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 Arrabbiato. Arrabbiato. Qualunque. Qualunque. Svegliere. Discutere. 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 In giro. In giro. Assistere. Assistere. Sveglio. Sveglio. Male. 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 Pellacanestro. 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 Bagno. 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 spiagge spiagge perché diventare diventare dietro a dietro a dietro a credere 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 appartenere appartenere accanto accanto male male pallacanestro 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 bagno bagno spiagge spiagge perché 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 diventare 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 dietro a dietro a dietro a dietro a accanto accanto meglio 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 fra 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 mordere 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 contro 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 amaro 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 bloccare sangue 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 nav suffio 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 smussata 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 Smussato. Un altro. Un altro. Un altro. Un altro. Meglio. Meglio. Fra. Mordere. Mordere. Contro. Contro. Amaro. Amaro. Bloccare. Bloccare. Sangue. Sangue. Soffio. Soffio. Smussato. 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 Un altro. Un altro. Pubblico. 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 Noyoso. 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 Nessuno. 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 Nella. Nulla. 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 Comunque. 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 Scusarsi. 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 Apprezzare. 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 O rompere. O rompere. O rompere. O rompere. O rompere. Luminosa. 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 Portare. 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 Pubblico. Pubblico. Noioso. Noioso. Nessuno. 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 Nulla. Nulla. Comunque. Comunque. Scusarsi. Scusarsi. Apprezzare. Apprezzare. O rompere. O rompere. Luminosa. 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 Portare. Portare. Capitano. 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 Capitano Cura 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Contanti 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 Castello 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 Causa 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 Celebrare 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 Certo. Certo. Insetto. Insetto. Capitano. Capitano. Cura. Cura. Cartone animato. Cartone animato. Contanti. Contanti. Castello. Castello. Causa. Causa. Celebrare. Celebrare. Secolo. Secolo. Certo. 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 A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. Scegliere. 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 Cerchio. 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 Classo. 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 alleine. Clauses. Classo. Intelligente Scalata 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 Costa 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 Raccogliere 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 Università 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 Pettine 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato Classe Intelligente Intelligente Scalata Scalata Costa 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 Raccogliere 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 Università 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 Pettine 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 Azienda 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 Lamentarsi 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 Confuso Costruire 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 Congratulazione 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 Contenere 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 Scacchi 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 Cinese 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 Cioccolato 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 Confortevole Confortevole Azienda Azienda Lamentarsi Lamentarsi Confuso Confuso Costruire Costruire Congratulazione Congratulazione Contenere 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 Scacchi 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 Cinese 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 Cioccolato Cioccolato Continua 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 Copia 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 bolla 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 attento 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 natale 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 grotta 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 circo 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 grotta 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 Continua. Continua. Copia. Copia. Bolla. Bolla. Attento. Attento. Natale. Natale. Grotta. Grotta. Circo. Circo. Chiaramente. Chiaramente. Guarbaroba. Guarbaroba. Corretta. Corretta. Yorbeto. Tosse. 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 Contare Coppia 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 Coraggio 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 Trane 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 Scambio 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 Creare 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 Pericoloso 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 Buio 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 Morto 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 Tosse Tosse Contare Contare Coppia Coppia Coraggio Coraggio Trane Trane Scambio Scambio Creare Creare Pericoloso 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 Buio Buio Morto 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 Caro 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 Delizioso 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 Dizionario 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 Diverso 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 Difficile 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 Diligente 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 Doppio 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 Disegnare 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 Doppio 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 Presto Presto Caro Caro Delizioso Delizioso Dizionario Dizionario Diverso Diverso Difficile Difficile Diligente Diligente Doppio Doppio Disegnare Disegnare Durante Durante Presto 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 O O O O O Altro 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 Ingeg JAY Ingegnare NgEgnare IngENnare NgEgnare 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 Accedere Entrata Entrata Fuga Fuga Eccitare O O Altro Altro Imbarazzato Ingegnere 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 Entrata Entrata Fuga Fuga Mai Mai Eccitare Eccitare Aspettarsi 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 Poteva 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 Crepa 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 Attraversamento Pedonale Attraversamento Pedonale Corona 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 Quotidiano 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 data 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 progettista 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 ottavo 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 differenza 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 aspettarsi aspettarsi poteva poteva crepa crepa attraversamento pedonale attraversamento pedonale corona corona quotidiano quotidiano data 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 progettista progettista ottavo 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 differenza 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 dinosauro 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 vertiginoso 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 polvere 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 ogni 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 undicesimo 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 spiegare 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 Spiegare. Esprimere. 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 Fallimento. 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 Famoso. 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 Dinosauro. Dinosauro. Vertiginoso. Vertiginoso. Desiderio. Desiderio. Polvere. Polvere. Ogni. Ogni. Undicesimo. Undicesimo. Spiegare. Spiegare. Esprimere. Esprimere. Fallimento. Fallimento. Famoso. Famoso. Colpa. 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 Favore. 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 Paura. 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 Febbre. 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 Campo. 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 Trova. Dito. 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 Primo. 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 Fissare. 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 Colpa. Colpa. Favore. Favore. Paura. Paura. Febbre. Febbre. Campo. Campo. Riempire. Riempire. Trova. Trova. Dito. Dito. Primo. Primo. Fissare. Fissare. Pagmimento. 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 Seguire. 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 Straniero. Straniero. Dimenticare. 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 Pagmimento. Perdonare. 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 Il quarto. Il quarto. Il quarto. Il quarto. Guadagno. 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 Ottenere. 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 Regalo. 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 Dire. Dare. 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 Pavimento. Pavimento. Seguire. seguire straniero straniero dimenticare perdonare perdonare il quarto il quarto guadagno guadagno ottenere ottenere regalo regalo dare dare globo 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 colla obiettivo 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 bene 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 grado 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 tetra l Kerlon diplomazione di italiano sei bene sei è erba drogheria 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 crescere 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 guida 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 globo colla colla obiettivo obiettivo bene bene grado grado diplomato diplomato erba erba drogheria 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 grado crescere crescere grado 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 palestra abitudine metà metà maniglia maniglia preferito preferito francese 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 amichevole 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 frustrare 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 ulteriore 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 box auto box auto box auto box auto palestra palestra abitudine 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 metà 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 francese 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 amichevole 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 frustrare amichevole martello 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 fazzoletto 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 odiare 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 Sentire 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 Paradiso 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 Pesante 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 Nascondere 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 Escursioni Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi storia passatempo passatempo martello martello fazzoletto odiare odiare sentire paradiso paradiso pesante pesante nascondere nascondere escursioni a piedi storia storia passatempo passatempo vacanza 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 onesto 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 ospedale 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 affamato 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 se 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 isola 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 marmellata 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 vaso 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 marmellata lo facan vacanza ahora vacanza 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 onesto Onesto Ospedale Affamato Affamato Fretta Fretta Sé Sé Isola Isola Marmellata Marmellata Vaso Vaso Lavoro Lavoro Aderire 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 Giunghila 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 Appena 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 Ragazzo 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 Gattino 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 Conoscere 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 L'agro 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 Linguaggio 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 Aderire Aderire Giungla Giungla Appena Appena Conservare Conservare Ragazzo Ragazzo Cucina Cucina Gattino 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 Conoscere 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 L'agro Lago Linguaggio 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 Lavanderia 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 Pigro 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 Linguaggio Prestare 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 Limite LIMITE LINEA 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 ASCOLTA SERRATURA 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 MAL DI TESTA MAL DI TESTA MAL DI TESTA MAL DI TESTA ELICOTTERO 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 ABBRACIO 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 Figro. Prestare. Prestare. Limite. Limite. Linea. Linea. Ascolta. Ascolta. Serratura. Serratura. Mal di testa. Mal di testa. Elicottero. Elicottero. Abbraccio. Abbraccio. Ignorare. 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 Dentro. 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 interessante giapponese posare posare vita solitario solitario lotto lotto affortunato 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 macchina macchina ignorare ignorare dentro dentro interessante interessante giapponese giapponese posare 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 vita vita solitario solitario lotto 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 affortunato affortunato macchina macchina pazzo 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 mercato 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 Sposare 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 Potrebbe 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 Significare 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 Medicina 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 Citare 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 Mezzo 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 Maz warnings Passo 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 Maniera Passo 柄 Mercato Sposare Sposare Potrebbe Potrebbe Significare Significare Medicina Medicina Citare Citare Mezzo Mezzo Mente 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 Perdere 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 I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Movimento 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 Mossa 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 Filma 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 Museo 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 Dovere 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 Chiodo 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 BISOGHO BISOGNO Anche BISOGNO Mente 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 Perdere Perdere I soldi I soldi Movimento Movimento Mossa Mossa Film Film Museo Museo Dovere Dovere Chiodo Chiodo Bisogno Bisogno Vicino di casa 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 Nervoso Giornale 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 Simpatico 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 A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Avviso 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 Olio A olio A olio A olio A olio Una volta una volta incontro incontro misurare misurare vicino di casa nervoso giornale simpatico simpatico a voce alta a voce alta avviso a olio a olio una volta una volta incontro incontro misurare misurare miracolo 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 maggior parte maggior parte pulito pulito rumoroso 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 niente polpo polpo spesso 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 solo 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 ordine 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 proprio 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 miracolo miracolo maggior parte maggior parte pulito rumoroso rumoroso niente niente polpo polpo spesso spesso solo solo ordine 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 proprio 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 pacco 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 dolore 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 paio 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 palazzo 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 Perdona, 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 perdona. Genitori Passaggio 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 Pace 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 Immagine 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 Pezzo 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 Pacco Pacco Dolore Dolore Paio Paio Palazzo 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 Perdona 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 Genitori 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 Passaggio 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 Pace Pace Immagine Immagine Pezzo Pezzo Piatto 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 Patata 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 Pratata Pratata Preferire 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 Premio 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 Tirare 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 Allievo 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 Trimestre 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 Presto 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 Piatto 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 Patata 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 Pratica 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 Preferire Preferire Premio Premio Tirare Tirare Allievo Allievo Spingere Spingere Trimestre Trimestre Presto Presto Gara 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 Aumentare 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 Leggere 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 Rifiuto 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 Riparazione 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 Di fronte Di fronte Di fronte Di fronte Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Passato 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 Arachide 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 Sbuciare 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 Gara Gara Aumentare Aumentare Leggere Leggere Rifiuto Rifiuto Riparazione Riparazione Di fronte Di fronte Al di fuori Al di fuori Passato Passato Arachide Arachide Sbucciare Sbucciare Persona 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 Per favore Stagno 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 Postale Ufficio Postale Postale Ufficio Veloce Velocemente Velocemente Ristabilire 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 Ritorno ritorno ricco rocce persona persona per favore stagno ufficio postale ufficio postale privato velocemente ristabilire ristabilire ritorno ritorno ricco ricco rocce rocce rotolo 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 rosa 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 maleducato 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 corsa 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 Vela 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 Salato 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 Sabbia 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 Salvare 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 Programma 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 Scienza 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 Rotolo Rotolo Romano Rosa Maleducato Maleducato Corsa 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 Vela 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 Salato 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 sabbia sabbia salvare salvare programma programma scienza scienza graffiare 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 secondo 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 sembrare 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 condanna frase condanna frase condanna frase condanna frase servire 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 parecchi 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 deve deve forma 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 condividere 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 mensola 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 graffiare graffiare secondo secondo sembrare sembrare condanna frase condanna frase servire servire parecchi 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 deve deve forma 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 condividere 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 mensola mensola vivere miglior miglior di miglior sparare corto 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 grido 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 mostrare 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 timido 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 cartello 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 silenzioso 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 da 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 signore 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 splendere splendere sparare corto corto grido mostrare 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 timido cartello cartello silenzioso silenzioso da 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 signore signore sedersi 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 sesto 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 taglia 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 salta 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 tern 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 sesto LISCIO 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 STARNUTO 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 COSÌ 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 SUOLO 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 SEDERSI SEDERSI SESTO TAGLIA TAGLIA SALTA SALTA DORMIRE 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 INTELLIGENTE INTELLIGENTE LISCIO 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 STARNUTO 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 COSÌ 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 SUOLO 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 SACCO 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 SALDI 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 SETTI SETTImo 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 Qualcosa Da qualche parte Aspro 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 Spazio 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 Lupo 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 Discorso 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 Ruvido Ruvido Sacco Sacco Saldi Settimo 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 Qualcosa Qualcosa Aspro Aspro Spazio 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 Lupo Lupo Discorso Discorso Trascorrere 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 Ragno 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 Diffusione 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 piccina Scogliattolo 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 Stazione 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 Passo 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 Ancora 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 Strano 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 Sciopero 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 Stupido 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 Trascorrere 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 Ragno Ragno Diffusione Diffusione Scogliattolo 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 Stazione Stazione Passo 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 Ancora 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 Stupido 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 Soleggiato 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 Fornitura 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 dolce tavolo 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 prendere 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 gusto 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 taxi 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 insegnare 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 raccontare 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 Come Come Soleggiato Soleggiato Fornitura Fornitura Dolce Tavolo Tavolo Prendere Gusto Taxi Taxi Insegnare Insegnare Raccontare Raccontare Terribile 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 Teatro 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 Ladro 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 Pensare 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 Questo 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 Teatro Anche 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 Se Anche Se Attraver Attraverso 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 Mal di stomaco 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 Sub seeking Versículo Abagini Disgustare involving Aldera Delegating Salute Blau Cont synagogue Ladro Ladro Pensare Pensare Questo Questo Anche se Attraverso Mal di stomaco Gettare Gettare Cravatta Cravatta Minuscolo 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 Stanco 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 Insieme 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 Lingua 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 Soggetto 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 Spazzare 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 Lacrima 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 Loro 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 Pure Minuscolo Stanco Insieme Lingua Soggetto Spazzare Spazzare Lacrima Loro Loro Questi Questi Pure Pure Giro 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 Cittadina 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 Tradizionale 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 Viaggio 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 tesoro guaio fiducia fiducia due volte due volte ombrello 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 capire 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 giro giro cittadina cittadina tradizionale tradizionale viaggio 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 tesoro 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 guaio guaio fiducia fiducia due volte due volte ombrello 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 capire capire irritato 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 utile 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 prezioso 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 Vario. Dentifricio. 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 Vista. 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 Villaggio. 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 Aspettare. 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 Parete. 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 Volere. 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 Irritato. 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 Utile. Utile. Prezioso. Prezioso. Vario. Vario. Dentifricio. Dentifricio. Vista. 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 Villaggio. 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 Aspettare. Aspettare. parete volere noi noi indossare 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 che cosa che cosa che cosa che cosa dove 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 quale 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 volontà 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 senza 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 meravigliarsi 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 giovane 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 dove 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 quale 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 quale